Vai, parti. Sì, sì. Vai. Sì, sì. Dai. Sì, sì, sì. Tu mi punti giù, vai. No, no, no. Ve la faccio? No, no. No, no, no. Ecco, così impari. Ciao a tutti ragazzi, sono Kendale e benvenuti in questo nuovissimo video di Minecraft in compagnia del mio caro amico Pollo. Vieni qui, vieni qui che li caschi. Devi stare qui sul cubo. Ma non casco, sono dei blocchi invisibili. Ma non vedi. Va bene, ok, ok, ok. Fai l'intro qui. Sei contento? Sì, sono più tranquillo. Eh, vabbè, sono con il Pollo. Ciao, Pollo. Ciao. Ci troviamo in una mappa parkour, ragazzi, che sinceramente io ancora non conosco perché non ho visto alcun video, non ho visto alcune immagini, quindi sarà tutto nuovo e speriamo sia bella. Io l'unica cosa che so è che tu avrai un po' di difficoltà, secondo me. Eh, vabbè. No, che cado, ma sei pazzo? Dai, iniziamo, startiamo. Mi raccomando, ragazzi, lasciate un bel mi piace per questo video e, oh mio Dio, ma che è il mondo dei formaggi? Oh mio Dio, il formaggio. Eh. Wow, è bellissimo. Prima, prima lei. Vada. Ok. Ah, ok, dai. Se ci riesce bella faccia, allora non sarà così tanto difficile. Oh. Vai giù, vai giù. No, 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 vai tu giù. Ma chi volessi andare di qua, dalla parte formaggiosa? Ma, ma perché sta saltando? Ma c'è il personaggio che mi salta da solo. È impazzito. Ma, ma, ma non sono io a saltare. Veramente? Ti giuro, non sto saltando io. Smettile, aspetta, gli do, gli do una, gli do una botta, così smette di saltare. Ah, ma, salto automatico. Aspetta, ma c'è il salto automatico. Ah, ma c'è il salto automatico. E ma ora dove dobbiamo andare, scusa. Qua, di qua, dove sono io, guarda. Ah, oh, sono caduto. Oh mio Dio, ma sono diventato più forte io? Ma, eh, eh, aspetta, calma. Non esageriamo adesso con le parole, scusa. Questo formaggio puzza un pochettino, eh. Sì, e forse è un gorgonzola. E poi così, checkpoint! Per ora è bello, mi piace. Ma tu l'hai preso il checkpoint? No, sì, forse. Il penso dici? Il coso d'oro, il blocco d'oro. Sì, l'ho preso, l'ho preso. Sì, ma scusa. Aspetta, ma dove sei? Ah, ma sei qua. Ok. Ogni verso è cui vale a farcela. Sì, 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 se fai i versi riesci a finirlo. Ah, ti ho scattuto. Eh, lo so. Io ho visto. Oh mio Dio, ma non ho mai visto una mappa parkour. No, no, sono caduto anch'io. Ma io non ho mai visto una mappa parkour del genere. È troppo strana. Carina, dai. No, scusa, dai! Adio, mondo crude! Scusami per la faccia, non l'ho fatto apposta. No, non preoccuparti. Occhiolino, occhiolino. No, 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 sono caduto. Sai cosa non riesco a fare questo, io? Come si fa? Questo qua? Questo? No, no, no! Ehi. No, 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 no. Senti qua. No, non buttarmi. Non buttarmi. Sì, vabbè. Allora, facciamo la guerra. La guerra? Allora, che? Basta, basta, basta. No, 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 no! Sì, vabbè, grazie. Lui due secondi, io una mini... Ma dai, ma sei caduto! Ragazzi, allora, io vi... Se un giorno vi dovesse capitare di fare una sfida parkour contro qualcuno, Non scegliete bella faccia come vostro compagno Fidatevi Allora potere del formaggio Stavo cadendo Oh mamma mia Vai, si, si, no Ok si Bella faccia No, no, sono caduto Cerco di diventare una scimmia così magari divento più bravo Si sicuramente diventi più agile Ho preso il checkpoint Però non so se l'ho preso per tutti e due o solo per me Ma io comunque vado avanti Non ti aspetto Prova a morire Come non detto L'hai fatto? Si Ci sei? Vediamo No Aspetta Dai bella faccia Ti do il permesso di teletrasportarti qua da me Perché se no mi resti indietro all'inizio tu Si va bene Ma no Ma come facevo a saperlo Perché senza di me non ti diverti Dai vieni Ti aspetto Io tanto non sto sbagliando neanche un salto Vabbè ma è difficilissimo questo Ma no Ma è facile Fino ad ora Guarda dove sono Dai ma è facile Guarda che bravo Che ti ho detto? Guarda che bravo Ma tu ti perdi in un brodo d'acqua Guarda è facilissimo Un brodo di giugiole Così poi così Così poi così Così in un bicchiere d'acqua volevo dire Comunque il reformatore No Ciao Kendall Ciao Mi butto Se vuoi il pecorino Devi finirlo Tu sei la persona più strana del mondo Ma perché? Dai su Facci questo parkour Sono veri tiero Sono Eh ok Uh Uh Dai Fin qua è facile no? Sì qui è facile Qui è facile Facile poi tira una laggata E addio bella faccia Basta avere il tempismo giusto No Oh mio dio guarda Ce l'ho fatta sì Prima di te Prima di me Oh mio dio Ti sei teletrasportato due volte Una bella faccia È diventato un fenò Cosa hai fatto? L'ho cascato Ecco Via È una gara Ti arrivo prima vince Ok 3 2 1 3 2 1 3 3 2 3 3 3 3 3 3 3 2 3 Vai A me ragazzi Ragazzi è con sesso Perché io sono un abissimo Vai parti Sì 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 Dai Sì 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 Tu mi butti giù Vai No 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 Ve la facci No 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 Ecco Così impari Io ho preso il checkpoint E tu no No Tu mi volevi buttare giù Ma non è vero Eh no Ho visto Ho visto che hai dato il pugno Mentre cadevi Che vinca il migliore Che vinca il migliore Io devo vincere Sì Ce l'ho fatta Oddio ma ce n'è un altro Un altro veramente Ma sono dei lego Ti aspetto nel secondo livello Ma sono qua Ma dove Nelle scale Ma con le scale Qua forse Ecco di qua Ma sei andato qua Non è quella la fine Ma Sì ubriaco Oh mio dio Guarda sono arrivato alla fine Vai Oh mio dio la vinco io Sì Sì come no La vinci tu Io sono già qua da mezz'ora Ma dove Ma non ti vedo Ma te mi vedi No Cos'hai fatto Sono cascato giù Vabbè io inizio senza di te allora eh No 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 Aspetta eccomi Eccomi Ma ecco di cosa Siamo nel mondo dei lego Guarda Ma dove diavolo Eh prima eravamo nel formaggio Secondo livello Sì vabbè No Non ancora Non mi avrà mai Non mi avrà mai tirata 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 Sì No ancora Oh Ti ho ucciso Ragazzi certo che questa mappa è proprio gigante È enorme Proprio gigante Secondo me farò tipo 35 milioni di tagli Perché non posso far vedere tutto No Sembrano i lego veramente questi Sì sembra che stiamo giocando tipo nella mappa dei lego giganti Vai lego Vai lego Mi sa che stiamo arrivando alla fine Perché stiamo andando sempre più in alto eh No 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 lego Perché mai hai fatto questo Non voglio più Ti volevo vedere Sei caduto Sì Oh Cascate No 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 Cascate No Vai giù No Vai giù nel tombino No no Non salto nemmeno all'inizio Bella faccia qua No dai sono morto pure io Sì sì Stavo per prendere in giro Sì sì bravo Quante volte sei morto in questa mappa Penso 5 massimo Ah sì Qualcosa mi dice un paio di più 5 con 3 zeri Con 3 Aggiungici 3 zeri 5 mila volte Oh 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 Oddio sono arrivato alla fine Vedo alla fine Vedo alla fine Vedo alla fine Vedo alla fine Sì Sì Oddio ce n'è un altro Ma cos'è un mondo degli imperi Un mondo degli imperi Eh guarda però è bellissimo Sì ma tu ce l'hai fatta Dove sei? Sono qua guarda Dove? Dove? Qui nel nulla Sei morto Dai no Io faccio così Oh Oh Dai Comunque bella faccia credo che questo parkour abbia almeno più di 10.000 salti 10.000 blocchi da saltare È infinito veramente Siamo qua da quasi un'ora e mezza Vai No No dai Siamo caduti insieme Vabbè io basta mi trasferisco qua Qui sarà la mia casa Oh Questa è la finestra Ma io vedo la fine Dove? Guarda che manca pochissimo eh Allora andiamo Ma possiamo in qualche modo tipo barare e farlo da qua? Eh non si barano Sei stecca mi dici sempre Non devi Ho capito ma tu ti sei teletrasportato 8.000 volte Ma io mi hai dato il permesso Ma dove stai andando? Ma ti ho dato il permesso per farlo una volta Vado sulla gru vado Dai Kendall dobbiamo finirla Basta Non ne posso più Oddio San Marta di nuovo Ce l'abbiamo quasi fatta Ce l'abbiamo quasi fatta Guarda vedo la fine No no non siamo nelle build battle Cosa dici? Io sono senza energie tra un po' Penso mi misura la febbre E ci avrò la febbre No Kendall Non ti ammalare no Così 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 Sì sì l'ultimo sforzo me la faccia Incoraggiami Parole motivazionali Salta su quel cubo forza Mettimi Mettimi la canzone di Rocky No No Forse non era di Rocky Forse hai sbagliato per quello Cavolo Il tuo prato è proprio verde Cosa stai dicendo? Cavolo Il tuo prato è proprio verde Sto cercando di essere carino Basta io mi arrendo Fallo tu Ma dove sei tu tra l'altro? Io sono ancora qua All'inizio Io da mezz'ora che non ti vedo Io sono ancora all'inizio Al formaggio Tu sei al primo livello Uno Due Tre Sì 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 Bella faccia Ti hai fatta? Dillo Vai Entra in quel Mi vedi? Mi vedi Kendall? Dillo la parola magica Allora Dove sei? Burubum Qua guardami No piedestra Destra Destra Lì Lì No Silistra Alza la testa Alza lo sguardo Ah se va Sono qua Ciao Dai ti aspetto Ti aspetto qua No no ti aspetto Tu Che sono cascato Non posso ritornare lì Ah Ti fa male la gamba Sì Premi quel pulsante Muoviti Voglio uscire di qui Eh ma sono uscito solo io Sai come si fa? Devi farcela anche tu adesso Ah Ce l'hai fatta Ragazzi non vale Io ho fatto tutto il lavoro Io t'ho seguito Io non dovevo fare il parkour Eh io t'ho solo Dato supporto morale Lo sai che non sono bravo Ragazzi mi raccomando Lasciate un bel mi piace Se vi è piaciuto questo video Completamente pazzo Fuori di testa Dal vostro Kendall E bella faccia è tutto E noi ci vediamo domani Con un prossimo video Ciao Ciao Ciao